Settima corsa, premio Belmezzo, un miglio per i tre anni, sono in undici al via, la prima fila per Bagliore Bello, Massimo Andreani, Beverly, Alessandro Lezzo, Basilia, Vincenzo Luongo, Balzac, Romolo Sani, Byron Staff, Marco Volpato, Beethoven Man, Giampaolo Minucci, Bye Bye Aller, Ivano Fiero che rimane molto attardato rispetto agli altri, seconda fila per Bacco Ido, Ciro De Cristofano, Bailando Col, Ghetano Di Nardo, Brave Art, Oro, Mario Manzone, Bulang SM, Enrico Maisto. L'errore prima del via per Balzac, mentre ha ripreso contatto anche Bye Bye LR, allo stacco della macchina per l'interno è Beverly, mentre sbaglia Byron Staff, All'esterno di Beverly c'è Beethoven Man, poi Bagliore Bello dalla seconda fila, molto bene, Bailando Col, Beverly che respinge, Beethoven Man che si accoda davanti a Bagliore Bello, Bailando Col, poi ancora Bacco Ido. Conclusione della prima curva e quarto iniziale che per Beverly è in 29 secco, seguita da Beethoven Man, Bagliore Bello, Bailando Col, Bacco Ido, poi Basilia, e ancora Bulang SM e Byron Staff rimesso, tutto in lunga fila indiana perché la battistrada guida a ritmo discreto per la categoria di minima, sempre seguita da Beethoven Man, Bagliore Bello. Paletto di metà gara che per Beverly è in un minuto e cinque decimi, si viaggia dunque sul piede dell'uno quindici e mezzo. Quarta posizione per Bailando Col che è il primo ad accennare la sortita esterna, mentre Beverly allunga ulteriormente e completa il chilometro iniziale in uno quindici e mezzo. Bailando Col insiste però aggiunge al lato di Beethoven Man, Beverly in vantaggio ma comincia ad appesantire l'azione, Bailando Col arriva comodo al suo esterno, poi Beethoven Man, Bagliore Bello, Bacco Ido che ha spostato in fuori, quindi Basilia e Bulang SM con Bailando Col che ormai ha messo sotto tiro Beverly, entrando in retta sta già passando sull'avversaria, Bailando Col in vantaggio su Beverly, Beethoven Man, Bacco Ido, poi ancora Bagliore Bello, Bailando Col che accelera e prende vantaggio nei confronti di Beverly che è inseguita da Bagliore Bello, Bacco Ido, Basilia a largo, lungo la corda cerca spazio Beethoven Man nel finale, Bailando Col che vince come vuole davanti a Bagliore Bello e Basilia che batte Bacco Ido, 9-1-3, l'arrivo ufficioso della settima di Capannelle. Partito bene dalla seconda fila, Bailando Col in quarta posizione ha mosso al chilometro, il treno in retta è già passato e ha vinto facile nelle mani di Gaetano Di Nardo, questo figlio di Alger Sol allenato da Raffaele Chiaro, mentre la volata per il posto d'onore ha visto prevalere Bagliore Bello nei confronti di Basilia, 9-1-3, l'arrivo ufficioso della settima di Capannelle. È tutto per il momento, linea allo studio. Grazie a tutti.